Vittoria alla difesa, nemici al minore Ma io sono uscito dalla finestra pensando Tanto non c'è fuori nessuno, bah mi trovo Prima tu c'hai davanti che mi stava facendo, ciao ciao Va come è rimasto No io non mi sono giusto, faccio usare C'è già visto Prendete i banner C'è Twitch Stanno in attico Anzi libreria scusatemi Io vado a vedere sotto Sono in libreria Ben fatto, contenitore di biorischio trovato Vieni qua che distruggo il drone Fai la telecamera Fai la telecamera Guarda non hanno neanche blitz Guarda non hanno neanche blitz Guarda fammi mirare bene Dove? Sì Rook è stato con 70 di vita L'esperimento L'esperimento? Non c'è niente di vita Non c'ha, non c'ha niente di vita Faccio bisogno che l'esperimento L'ho buttata per terra Non hanno il mittato Tiantare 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 Se stanno mi hanno buttato Se stanno mi ha buttato Infatti Stanno mi ha buttato Senta mi ha buttato Tiantare Di Stanno mi ha buttato Riuscita. Per sei stronti. Vai il drone.